Questo video è dedicato al nome mio e dei miei fratelli Adamo e Ignazio alla nostra mamma a Zaccaluzza Castiglione e al nostro papà Turedo di Pina ed anche ai nostri fratelli e sorella che non ci sono più, esattamente padre Vincenzo, missionario gesuita in Giappone per circa 60 anni, ai miei fratelli Michele, Pino, Pina e Rancelo che ci hanno lasciato nel dolore e nella cristiana rassegnazione. Il brano scelto brucia di amore viscerale per tutta la famiglia, cresciuta all'ombra della via Manfreda accanto all'orologio comunale che oltre a segnare il tempo ha segnato i passi della nostra crescita, specialmente nell'adolescenza e nella giovinezza. Una famiglia, la nostra, assai numerosa, cresciuta anche all'ombra del campanile matricese, di cui è andata sempre orgogliosa. La via Manfreda, oggi silente, parla da sé. Parlano i ricordi di una vita vissuta in questa strada che pullulava di bambini, di anziani, con la recita del rosario di tutto il vicinato, con le attività artigianali e commerciali che contribuivano alla crescita sociale del quartiere in cui la nostra famiglia era inserita nell'armonia delle persone che ci volevano un gran bene. La canzone che abbiamo scelto è dedicata oltre alla nostra mamma e dedicata a tutte le mamme ovunque esse si trovino. Mamma, sono tanto felice e sono felice per averci inculcato l'amore per la famiglia, l'amore per i fratelli e la sorella e per averci insegnato ad apprezzare il valore della vita. Grazie, mamma. Il nostro amore è per te e per tutta la famiglia. Di mamma ce n'è una sola. Mamma, sono tanto felice perché ritorno da te la mia canzone ti dice che è il più bel giorno per me mamma, sono tanto felice vivere lontano per te mamma, solo per te la mia canzone vola mamma, sarai con me e tu non sarai più sola quanto ti voglio bene queste parole d'amore e ti sospiro al mio cuore forse non si usano più mamma, la canzone mia più bella sei tu sei tu la vita e per la vita non ti lascio mai più sento la mano tua stanca cerca i miei riccioni d'or sento e la voce ti manca la ninna nanna d'all'or oggi la testa tua bianca io voglio stringere a cuore quanto ti voglio bene queste parole d'amore che ti sospiro al mio cuore forse non si usano più mamma, la canzone mia più bella sei tu sei tu la vita e per la vita non ti lascio mai più mamma, la canzone mia più bella la canzone mia più bella grazie grazie